Ed è grandine Cazzo ma entra acqua Ti giuro stai prendendo acqua E ci si ripagliati Madonna ma sta pagliando tutto Sta così, moriremo a negati in macchina Fantastico vuol dire che prima era veramente alta No ma sta gocciolando da sopra Guarda Madonna ma dove cazzo è Aspetta No Andiamo in situa a freccia E' suicidante Speriamo solo che passi Aspettiamo un attimino adesso Eh si perché veramente noi ci bucchiamo la testa qua Ma che ci fa a mina dietro tra l'altro Non era davanti una volta La grazia non ci l'ha fatto Grazie a tutti Grazie a tutti